Va bene. Un'altra flag o un'altra, davvero? Granpillar flag? Bravo, è Washington! Redpillar, penso. Un altro BR? Ci sono! Uh! Scusa, ma non ho parlato. Trampino. Fatto. Stiamo vedendo. Non ci credo. Dove va? Non l'ho visto. Capisco il timing. Un'altra flag. Un'altra flag. Un'altra flag. Il carrier. Ma il nostro amico lo capisce che è di sopra il carrier? Non lo so. Uff! Ci muore. Ci muore. Oddio santo! Un'altra flag. Un'altra flag. Un'altra flag.